La solitudine Vivi la vita che vibra di mille favole. Infrangi il tuo sogno, la tua natura, un misero amante. La tua vera paura incaduta libera fra le nuvole. Rivivi l'essenza della tua esistenza, implorando al vuoto la tua appartenenza. Nessuno ti appoggia se ti sente vicino. Piuttosto, lo fa chi ti vede da lontano. Come immergersi in mare e ritrovarsi a remare in acque torbide di dolore. I loro fiumi, rifiutarsi di farle affluire, niente è più vero della finzione. Se dietro a quell'ombra la sua forma dà poca impressione, solo i diverbi di un passato remoto risponderanno in un futuro, un futuro ignoto. Ho ignorato l'amore e conosciuto il dolore, aperto le vele di questo pensiero, non chiedendomi nulla, perché niente è più vero.